...è morte, viva! Discuto se essi siano meno... ...o morti! Robert! Robert! Disfatta è la corona del mondo! Ma che cosa non ci sarebbe? Travostata è la stella polaccia! Mustafa, l'avete trovato! Vieni le viste su terra! Vieni la mia squadra! Non è necessario! Ma è morto! Ma è morto! Per il più messo della nostra vita... ...è una strega! Non sono una strega! Sono una povera donna... ...divorata dalle stesse pozioni... ...di questa purezza di stanno! Chi è morta? Mia figlia morta! Odioso giorno! Do la mia croce che va in tempo... ...e ne perco travaglio nel suo velegrinacchio! Figlia mia, la mia povera bambina... ...e la ruba di sotto gli occhi... ...la morte crudere! La mia promessa sposta è brutta! Chi ha compiuto questo misfatto! Questo stregaccio maluccio! E quello che fa questa notte se mi leggerà... ...divorato tutto! E spasmi... ...da tagli il rischio! Ma io non sono una strega maluccia! Chi si deve tutto? Io sono... ...divorato dalla stessia... ...ho distrutto la casa del mio dolore... ...ci sono solo la mia crocancia! ...la superai nell'artirà! ...questa cosa? Cosa? Usco una formula magica... ...per ricordare in vita già me... ...fine le danzelle! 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 Paquiti, paquiti, paquiti BOOM! ...ponono funzionati! Si prega giunta la zona! Aspettate! E cosa? Bisogna dirlo tutti! Tutti? Può per favore aiutatevi... ...e ripetete con me! Paquiti, paquiti, paquiti BOOM! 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 Ho funzionato! Siamo l'inferno! Siamo l'inferno! Siamo l'inferno, siamo l'inferno! Siamo la volta di Marzolani Mosca! Ah, ma non è ancora possibile per sviluppare da voi? Ma certo Sabina, eccovi pronto! Per fare cosa? Il ratto di che? Delle Sabine! Ah, la Sabrina! Aiuto, aiuto! I barbari avranno la mia Sabrina! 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 Inseguiamo i barbari! Cattura! A me non vogliono perché poi studi! A me non lascia fare ai barbari il loro lavoro, eh! Poi venire, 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 venire! A chi ha fatto questo nostro rancollo dell'amore mi ha reso cielo! Ma se l'amore ti ha reso cielo io ti vi darò la testa! Satti che le giorni quando violenti hanno una potenza fine e muoiono dentro un pilonzo come una polla di fuoco! Allora i nuovi anni si consumano! E sanno che chi si scappicotta arriva più tardi di colui che va a rivelne! fino del secondo atto! A chi è che! A chi è che! A chi è che? E' un progetto di colore! Invece musicale! Per essere! Ecco, ma è quasi! A chi è che! Un progetto di colore! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.